Quarta edizione Festival Canoro Canta con Noi dal 24 giugno al 19 agosto 2017. Potranno partecipare bambini dai 5 ai 12 anni, ragazzi dai 13 ai 17 anni, adulti da 18 anni in su, senza limiti di età. Le iscrizioni sono aperte fino al 10 maggio 2017. Info 328 66 63 682 o 327 61 80 0 26. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS